fine del viale delle fontanelle degli Iris prima di imboccare la salita per la boschetta. Qui, in questo angolo a fine del prato, proprio che contorna questa macchia di grande tappeto erboso, c'è un angolo fiorito, non solo di fiori e di aiuole, ma di arbusti. E in questo momento sta cominciando a fiorire il Cercis siliquastrum, o l'albero di Giuda o della Giudea. Questo albero è una pianta ornamentale molto delicata, con un tronco davvero molto decorativo. È una pianta che arriva dalle zone calde del Medio Oriente e qui ci sono degli esemplari un pochino isolati che adesso si notano particolarmente per i loro fiori. Pianta che non ha bisogno di molto ed è una pianta molto particolare per questa caratteristica. I fiori, i piccoli fiori che nascono a mazzolino, spuntano direttamente dal tronco. Prima i fiori e poi delle foglie fatte a cuore, quindi una decorazione ricca, ricchissima di fioritura. Sono di colore cicamino, sono a gruppetti, sono a mazzolino, sono delicatissimi e sono edibili, vuol dire che si possono mangiare, non fatelo al parco, ma raccolti possono essere serviti in insalate, in frittate e sono davvero molto gustosi. L'etimologia della parola, del nome di questa pianta, deriva da una parola greca e da una parola latina, Cercis siliquastrum, Cercis che in greco significa navicella da tessitore, quella parte della macchina per tessere fatta proprio a piccolo, diciamo a navicella, e siliqua che in latino vuol dire baccello. Questo è riferito appunto ai frutti di questa pianta che assomigliano ai frutti del carrubo, quindi sono dei baccelli abbastanza lunghi. È chiamato anche l'albero di Giuda, finto carrubo. Albero di Giuda, perché la leggenda medievale racconta che Giuda diede l'ultimo bacio traditore a Gesù proprio sotto un albero di questo tipo, al quale poi si impiccò, preso ovviamente dal senso di colpa, si impiccò al ramo di un albero molto più grande ovviamente di questo tipo, e ecco che l'albero venne denominato così. In realtà sembra che sia albero della Giudea, che è il luogo da dove proviene questa pianta e dove questa pianta è autoctona e nativa. È un albero che fa sentire la sua presenza in questa stagione, grazie a questo colore meraviglioso che svetta sul verde dei nostri prati e degli altri arbusti, quindi cercatelo e non perdetevelo.